frequentando gli angeli. Ero stanca di esser donna, stanca di pentole e cucchiai, stanca di bocca e seni, stanca di cosmetici e sete. C'erano ancora uomini alla mia mensa, seduti in cerchio attorno alla coppa dell'offerta. La coppa era piena d'uva nera e le mosche ci ronzavano attorno, attratte dall'odore. E venne anche mio padre in candida erezione, ma io ero stanca del sesso delle cose. La notte scorsa ebbi un sogno e gli dissi: tu sei la soluzione, tu sopravviverai a mio marito e mio padre. Nel sogno apparve una città di catene dove era messa a morte Giovanna vestita da uomo, e la natura degli angeli era inspiegabile. Non ce n'erano due ad una maniera. Uno aveva un naso e un altro un orecchio sulla mano. Uno masticava una stella misurandone l'orbita. Ognuno una poesia che obbedisce alle proprie leggi. Svolgevano le funzioni di Dio. Era un popolo a parte. Tu sei la soluzione, dissi, ed entrai. Giacqui alle porte della città e fui messa in catene e persi il buon sesso e l'aspetto finale. Avevo Adamo alla mia sinistra ed Eva alla destra, entrambi in contrasto con il mondo razionale. Ci stringemmo le braccia e cavalcammo sotto il sole. Non ero più una donna, né nessun'altra cosa. O figlie di Gerusalemme, il re mi ha condotto nella sua stanza. Nera e bello. Sono stata aperta e spogliata. Non ho braccia né gambe. Sono in un'unica pelle, come un pesce. Non sono più una donna, di quanto Cristo fu un uomo.